leader in Italia dell'informazione locale. A maggio, secondo i dati certificati Auditel, risulta il primo network regionale con oltre 1 milione di contatti giornalieri. Tragedia sfiorata a Grado, motonave costruita nel Trevigiano e di proprietà di un armatore veneziano rischia di affondare dopo aver imbarcato acqua. Terrore per i 76 passeggeri a bordo messi in salvo insieme all'equipaggio, aperta un'inchiesta. Blitz della polizia all'alba in via Piave a Mestre, arrestate 14 persone italiane e albanesi, sequestrati oltre 30 kg di stupefacenti, chiuso il bar dello Spaccio in via Cavallotti. Deve rispondere di tentato omicidio una 46enne arrestata dai carabinieri dopo aver aggredito un'amica in un appartamento di Rosala, vittima in gravissime condizioni. Azienda di smaltimento rifiuti in fiamme a San Rigo. Dalla serata di ieri, vigili del fuoco al lavoro tutta la notte per spegnere l'imponente rogo, paura tra i residenti. Malore dell'autista, camion sfonda la recinzione finendo nel cortile di un'abitazione. È successo a Treviso, il tiro ha impattato contro un camper e danneggiato un contatore del gas. Giacomo è un bimbo padovano nato con una malattia rara che lo priva del sistema immunitario. A salvarlo un trapianto di cellule donate dal suo papà e lo screening neonatale che ha subito diagnosticato la sua malattia. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. Allora in apertura parliamo di noi perché anche a maggio il network Media Nord-Est è primo in Italia per ascolti. Dalle 2 visite del Papa all'adunata degli Alpini vi abbiamo raccontato i grandi eventi di un mese straordinario, ma vi abbiamo anche informato ora dopo ora sull'ennesima pesante ondata di maltempo. Media Nord-Est ancora una volta leader dell'informazione locale in Italia. A maggio, secondo i dati certificati Auditel, Media Nord-Est risulta il primo network di televisioni locali con oltre 1 milione di contatti giornalieri e più di 18.600 spettatori per l'ascolto medio delle emittenti Antenna 3, Rete Veneta, Tele Nord-Est, Tele 4 e TV 12. Dai fatti di cronaca ai grandi eventi in ogni parte del Veneto, nelle settimane di rilevazione, quelle comprese tra il 28 aprile e il 1 giugno, vi abbiamo raccontato la doppia visita in Veneto di Papa Francesco, prima nel suggestivo scenario di Venezia e della sua laguna e poi a Verona, da San Zeno all'Arena, da dove è partito il forte appello alla pace. Ma anche l'adunata nazionale degli Alpini a Vicenza, con i suoi numeri eccezionali di partecipanti. E poi l'emergenza maltempo che ha colpito duramente il Veneto, da Vicenza a Padova alla Castellana Trevigiana, con allagamenti e frane, e il Friuli Venezia Giulia, e sulla quale ancora una volta vi abbiamo tenuti aggiornati ora dopo ora. Il fortissimo legame con il territorio del Nord-Est, frutto di una presenza costante e di una credibilità acquisita sul campo giorno dopo giorno, continuano a fare sì che il gruppo Media Nord-Est rimanga il punto di riferimento sul fronte dell'informazione. Media Nord-Est, primo network di televisioni locali d'Italia, quindi conferma la sua leadership grazie allo sforzo delle redazioni radicate nel territorio e del lavoro quotidiano di giornalisti e tecnici per un'informazione di qualità. La motonave Audace in servizio da Grado a Trieste ha lanciato un Mayday per rischio affondamento mentre era in navigazione verso il porto di Monfalcone intorno a mezzogiorno. I 76 passeggeri a bordo e i membri dell'equipaggio sono stati trasferiti sulle zattere di salvataggio e sbarcati al porto di Grado. Lo scafo era stato costruito a Casale sul Sile nel Trevigiano e varato meno di un anno fa. Una gita turistica in Golfo che rischiava di trasformarsi in tragedia. Momenti di panico a bordo della motonave Audace che effettua il servizio di collegamento marittimo fra Grado e Trieste. Mentre si trovava a 5 miglia dalla costa, prima di arrivare a Monfalcone, ha iniziato a imbarcare acqua ed ha lanciato il Mayday. Rischio affondamento, questo quanto riferito alla sala operativa della Guardia Costiera. A bordo c'erano 76 passeggeri e 4 membri dell'equipaggio. L'allarme nautico ha fatto scattare la maxi emergenza sanitaria da parte della centrale operativa della Sores Friuli Venezia Giulia. In soccorso alla motonave Audace sono intervenuti i mezzi della Guardia Costiera di Trieste e Lignano, i vigili del fuoco con elicotteri e il nucleo sommozzatori, oltre che la Guardia di Finanza. I passeggeri sono stati trasferiti a gruppi su zattere di salvataggio e poi trasportati via via verso il porto di Grado al molo torpediniere. Una spola continua che ha fatto tirare a tutti un sospiro di sollievo solo quando l'ultimo passeggero ha toccato terra sull'Isola del Sole. Spaventati, infreddoliti, ma tutti in buone condizioni di salute. Alle 15, quando la conta definitiva ha concluso il salvataggio, il momento di riflettere, in primis per l'armatore della motonave Pierfilippo Vidali.
Soccorsi tempestivi. Ecco, c'è Sì, un'intervista. molto tempestivi, anzi ringrazio tutti e mi scuso dell'accaduto. Domani con la barca alata in cantiere capiremo le cause di questa avaria, di questa problematica, anche perché l'imbarcazione è nuova e niente, quindi domani darò aggiornamenti un po' più concreti. Più precisi. Certo. Lei ha sottolineato giustamente che non si deve parlare di affondamento, c'è un principio di l'acqua è imbarcato sulla prua sostanzialmente, mi pare di aver capito. Fantasie. C'è stato un problema, l'equipaggio si è mosso bene, i soccorsi sono arrivati subito, la cosa prioritaria era riportare tutti a terra, però l'imbarcazione adesso in questo momento sta venendo trasportata da un rimorchiatore al cantiere più vicino, qui a San Giorgio di Nogaro. Domani mattina la tireranno su con la gru, o questa sera mi auguro, e poi domani capiremo se c'è una falla, se c'è stato un urto in navigazione, quali sono state le cause della problematica. Non si può parlare di affondamento perché l'imbarcazione in questo momento è a galla da sola e sta venendo trainata da un'altra imbarcazione, quindi Il comandante un po' scosso, lo abbiamo visto ricoverato nella tenda anche lui, però sembra che stia bene, forse ha avuto uno shock iniziale. Chiaramente lo shock è giusto, cioè è giusto, è una cosa che insomma comprensibile. Il servizio continuo comunque. Il servizio adesso nei prossimi giorni, giusto il tempo di riorganizzarci, verrà effettuato via gomma con i bus, anche perché comunque il tempo non è di certo dei migliori, e poi se il ripristino dell'imbarcazione non sarà così rapido, troveremo una soluzione con un'altra imbarcazione. Tutto da valutare nelle prossime ore, nei prossimi giorni. Sì, va bene. Grazie Vidali, Grazie mille. E allora ascoltiamo le voci dei passeggeri della motonave Audace raccolte dal collega Gianluca Paladino durante l'edizione straordinaria di Tele4. Una maxi emergenza, una maxi operazione di soccorso per portare 76 persone più 4 dell'equipaggio della motonave Audace a terra. La motonave è in avaria a causa di un problema al motore e ha iniziato a imbarcare acqua che si è riversata soprattutto sulla prua. Vedo una motovedetta della Capitaneria di Porto, vediamo se trasporta altre persone. Ci sono anche i sommozzatori, ci sono ovviamente gli operatori della Guardia Costiera in prima linea e tutti coloro che fanno parte della Capitaneria di Porto. Cosa facciamo? Allora, c'erano problemi con la gente che psicicamente non stanno bene. C'era un piccolo giovane, gridava come un matto, veramente è un shock per tutti, questo sicuramente. Ha avuto paura? Proprio paura no. Ma ero forse quelle poco che non aveva proprio paura. Lasciamolo andare al caldo. Lei è un turista, da dove viene? Dalla Svizzera. Dalla Svizzera? Sì, sì. Prima esperienza con la motonave Audace? per fortuna. Ecco le persone che scendono e vengono accolte e coperte con l'apposita mantellina, persone che hanno bisogno di essere subito ricoverate. Adesso chiediamo subito se sono turisti, ma come vedete ce li portano via proprio perché non si può fermare il flusso in questo momento. Un bambino, c'è anche un bambino, guardate, un bambino che viene portato a bordo con il salvagente nel punto di ricovero, quindi insomma situazione delicatissima. E adesso vediamo se riusciamo anche a parlare con qualcuno. Vediamo se riusciamo a sentire. Signora, buongiorno. Are you a tourist? Ja, toerist. From? Sono una turista, sono Scared of olandese. this situation? Ja, zeker. Ja. Thank you. Yeah, not so nice. No, non così bene. Sì. Where you come from? Austria. Austria. Have you got scary for this At situation? home now. Più che altro freddo. How was the situation? Have you got scary? Strano, davvero Of course, tutto yeah. molto strano. How are you, miss? Sto bene, sono a How posto. good? How good. Where are you come from? E sono olandese. From Holland, dall'Olanda. In this situation, have you got maybe a little bit of scary? Certo, molta paura, molta. Ma adesso va tutto How bene. was in the water the strange situation? Yeah, Okay. Now it's good. now it's good. Come from Austria. From Austria, okay. A scary situation. Siamo austriaci this di time. Vienna, non potevamo credere fosse possibile. Such is possible. Yes. First time in Italy, first time in Grado? Are you for the first time here? No, siamo venuti già tante volte a Grado, ci piace molto, qui stiamo prendendo la barca per andare a Trieste e adesso vogliamo
indietro i soldi però del biglietto di ritorno. We have a ticket for back. We came back. E la motonave Audace, come già detto, è stata progettata e realizzata da un cantiere nautico di Casale sul Sile. Il varo un anno fa. Il titolare rimane cauto, ma aggiunge anche che se si fosse trattato di un difetto di costruzione sarebbe emerso molto prima. Se va dentro acqua in una barca vuol dire che c'è un buco sulla barca, che vuol dire che è successo qualcosa, che è una falla sullo scafo che è entrata acqua. Giuliano Vincenzi è il titolare del cantiere nautico Studio Plast di Lughignano di Casale sul Sile, che ha progettato e costruito l'Audace, la motonave che al largo di Grado ha iniziato a imbarcare acqua, lanciando una richiesta di aiuto per mettere in salvo passeggeri ed equipaggio. Il varo il 1 giugno del 2023, proprio sul Sile, per conto dell'armatore veneziano Pierfilippo Vidali, all'attivo già un anno di navigazione tra Grado e Trieste. E se la barca ha navigato fino a pochi giorni fa e andava bene, e poi è successo che tutto a un tratto è entrata acqua, vuol dire che qualcosa è successo, vuol dire che c'è stato un impatto, c'è stata una falla, c'è stato qualcosa. Dal lato della costruzione io sono abbastanza tranquillo, perché è stata fatta con tutte le prescrizioni del registro navale, è stata fatta con tutte le prescrizioni ulteriori, perché la navigazione litoranea prevede delle ulteriori modifiche sulla struttura dell'imbarcazione, e diciamo che sono abbastanza tranquillo. Adesso faranno l'alagio della barca e vedremo cosa è successo. Originario di Roncade, Vincenzi ha fondato il cantiere Studio Plast 46 anni fa, specializzandosi nella costruzione di imbarcazioni per il trasporto persone nella laguna di Venezia. L'Audace è la prima motonave, un'altra è in via di conclusione e sarà varata a fine luglio. Proprio su questa imbarcazione Irina ci ha rilasciato, e mi ha commosso quando mi ricordo, mi ha rilasciato questa cosa che certificava che l'imbarcazione era stata costruita nel miglior modo possibile. Che dimensioni ha questa barca, questa Audace? 22 metri e mezzo per 5 metri e 20. Porta 200 persone, ha 2 motori da 2000 cavalli, 1000 cavalli ciascuno, ed è tutta in vetroresina e tutta costruita da noi altri in circa 8 mesi. La motonave non è comunque affondata, è rimasta a galla consentendo la messa in sicurezza di chi c'era a bordo. Il costruttore rimane convinto del fatto che se ci fossero stati dei difetti di fabbricazione sarebbero emersi subito. Quando si vede in acqua la barca si dice che o va bene oppure subito succede qualcosa. E questo è. Voltiamo pagina, il bilancio del blitz della polizia all'alba in via Piave a Mestre. 14 arresti, 12 in carcere, 2 ai domiciliari, 30 kg di cocaina, 1,5 di eroina, sequestri di natura patrimoniale. È l'esito della maxi operazione della squadra mobile avvenuta alle prime ore dell'alba nel quadrilatero di via Piave a Mestre. Oltre 100 gli agenti impegnati nell'operazione con il supporto delle squadre mobili delle altre province del Veneto e del reparto prevenzione crimine di Padova. Un'indagine durata 2 anni e mezzo, avviata nell'ottobre 2021 grazie alla segnalazione di un residente. Le indagini sono partite da un bar dove la polizia aveva accertato un fenomeno di spaccio, ed è da lì che poi nel corso del tempo si è risaliti passo dopo passo a questa complessa gestione dello spaccio in quelle zone. Sono state sequestrate 3 pistole, di cui 2 recenti e una di cui stiamo accertando l'effettività, cioè se è davvero una pistola o se è un residuato bellico. Una peculiarità che ritengo di grande rilevanza, che è il sequestro patrimoniale, quindi un'attività di indagine dal punto di vista degli accertamenti patrimoniali che ha fatto un percorso parallelo con l'attività di indagine di polizia giudiziaria. Insieme a questo esercizio commerciale ci sono in sequestro altre 3 autovetture, un terreno, un immobile, e l'attività è attualmente ancora in corso perché evidentemente bisogna fare accesso ai conti correnti. Un'attività molto complessa, sviluppatasi con appostamenti, telecamere fisse e mobili all'interno e all'esterno, l'utilizzo delle intercettazioni. Le intercettazioni sono state fondamentali e alle intercettazioni naturalmente è stato fatto sempre riscontro con le attività di controllo sul territorio,
con le videoriprese e con le indagini classiche che devono ogni volta essere fatte per vedere se le intercettazioni hanno un effetto reale oppure se si tratta di chiacchiere tra amici. Oltre ai 14 arrestati di nazionalità italiana e albanese, sono stati eseguiti anche 20 decreti di perquisizione personale e locale nei confronti di altre persone, per un totale di 34 indagati. Deve rispondere di tentato omicidio una 46enne arrestata dai carabinieri dopo aver aggredito con delle forbici un'amica a Rosà. Non so cosa che è successo. Ho sentito patapim, patapom, patapan, botte di qua, botte di là. Mi qua per terra avevo una stuoia di 2 centimetri di sangue. Testimone di una brutale aggressione ancora sotto shock, la donna che vive in questo appartamento Ater di Piazza San Marco, nel cuore di Rosà, dove domenica sera una 42enne sua amica è stata colpita più volte con una forbice da una 46enne, ora in carcere a Montorio Veronese, con l'accusa di tentato omicidio. La stessa aveva chiesto ospitalità alla persona che occupa la casa dove si è sfiorata la tragedia. Gravissime le condizioni della ferita, in codice rosso in ospedale con lesioni alle braccia e all'area occipitale, colpita a pochissimi centimetri dall'occhio dopo una lite improvvisa, scoppiata pare per futili motivi tra quelle che erano fino a un attimo prima amiche. Non mi sarei mai aspettata una roba del genere, mai. Anche perché anche tutto il giorno è stata di là in camera, allora devo acciacquare. Quindi tutto all'improvviso? Ma tutto nel giro di 2 minuti. Quanta paura ha avuto lei? Mi non capivo più niente. Sono andata, ho passato il passaggio a livello del sangue per terra, mi sono portata là sul divano, mi tremavo, era sangue dappertutto. È stata proprio lei a chiamare l'ambulanza, nonostante in casa ci fossero anche i 2 fidanzati della 42enne e della 46enne. Immediato l'arrivo dei carabinieri che hanno stretto le manette e i polsi della 46enne. La donna ferita è stata curata e dimessa, per lei una prognosi di 1 mese. Una vicenda che sta preoccupando soprattutto la prima cittadina di Rosà, nella duplice veste di sindaca e assessora ai servizi sociali, visto quello che ha vissuto chi occupa l'appartamento in Piazza San Marco. Sicuramente è un fatto spiacevole, il luogo dove è avvenuto è un alloggio sociale dove vive una persona fragile in carico ai servizi sociali e ai servizi sanitari. Stiamo monitorando la situazione in modo che la persona comunque abbia supporto. Restiamo nel Vicentino con l'incendio in un'azienda di smaltimento rifiuti a Sandrigo. I vigili del fuoco hanno lavorato tutta la notte per aver ragione dell'incendio scoppiato in un capannone della zona industriale di Sandrigo, evitando il rogo generalizzato dell'edificio di circa 2000 metri quadrati. Una 50ina di uomini si sono avvicendati ancora questa mattina per smassare il materiale bruciato alla Savi Servizi SRL di Via della Repubblica, un'azienda che si occupa dello smaltimento di rifiuti. Nessuna persona è rimasta ferita. Le fiamme infatti si sarebbero sprigionate dopo l'orario di chiusura dell'attività verso le 18. A lanciare l'allarme un automobilista di passaggio che ha visto la prima colonna di fumo salire verso le 18:30. Il fumo si è poi intensificato in una colonna dall'inquietante colore nero visibile a chilometri di distanza anche nel vicino comune di Due Ville. Immediato quindi l'intervento anche dei tecnici dell'ARPAV che hanno ripetutamente prelevato campioni d'aria e di sostanze in prossimità del sito e della zona di potenziale ricaduta sottovento. Dei primi risultati fortunatamente risulterebbero solo poche tracce di inquinante organico tipico degli incendi che sono state rilevate solo a valle del capannone incendiato. I tecnici dei pompieri sono ancora al lavoro per stabilire le cause del rogo che fortunatamente avrebbe interessato una zona di stoccaggio di rifiuti classificati come non pericolosi. Non hanno intaccato nessun tipologia di rifiuto pericoloso, ok? Ma sono solo rifiuti diciamo classificati speciali perché non sono urbani, ma che per far capire a tutti è carta, plastica, legno, e cartone, nylon, queste tipologie di rifiuto. Abbiamo chiamato chi di competenza e sono rifiuti speciali, quindi da porre una grande attenzione. Per fortuna le squadre sono riuscite a circoscrivere l'incendio, quindi ad una parte solo del capannone, quindi sono riuscite a spegnere le fiamme, ridotto il fumo
iniziale, però le operazioni sono ancora in corso, sono durate tutta la notte e sono appunto tuttora in corso per diciamo smassare, si dice così, il quantitativo di rifiuti all'interno. Un camion è finito nel cortile di un'abitazione questa mattina intorno alle 13:30 in via Castellana a Treviso. Il mezzo pesante, secondo una prima ricostruzione, era fermo in un parcheggio quando ad un tratto si sarebbe messo in moto, finendo contro la recinzione di una casa, finendo quindi contro un camper e danneggiando un contatore del gas. La causa di sinistro forse un malore dell'autista che è stato soccorso e trasportato in ospedale dai sanitari del SUEM. Sul posto vigili del fuoco e polizia locale per ricostruire l'esatta dinamica del sinistro. E adesso la storia di Giacomo, un bimbo padovano nato con una malattia rara che lo priva del sistema immunitario. È una malattia che non è che non ci fai caso, è che pensi ma non ci darà mai a me. E invece c'è stata e adesso grazie anche poi a tutta la ricerca che è stata fatta e soprattutto anche all'equipe che ci ha seguito, il sistema immunitario si sta riformando e quindi è un percorso che porteremo al termine. A parlare la mamma di Giacomo, il neonato a cui lo screening neonatale aveva diagnosticato a poche ore dalla nascita l'immunodeficienza severa combinata, una malattia genetica rara che lascia indifesi da qualsiasi infezione. Il bimbo è stato salvato grazie a un trapianto di cellule ematopoietiche donate dal suo papà. È un gioco di squadra tutto di Padova in cui si parte dall'unità diretta dal professor Burlina, le malattie metaboliche che identificano i bambini con un sospetto. I bambini sono mandati da noi, il servizio di immunologia pediatrica conferma il sospetto, dà una diagnosi molecolare specifica e avvia il trattamento più indicato, che in questo caso è stato il trapianto, realizzato sempre nella nostra unità di trapianto di cellule staminali. Un risultato ottenuto grazie allo screening neonatale esteso che da una goccia di sangue prelevata al neonato riesce a diagnosticare più di 60 malattie. Noi non abbiamo la faccia del paziente, noi abbiamo quella goccia di sangue e da quella goccia di sangue dobbiamo decidere il futuro del paziente se ha una malattia rara. Come si arriva a questo? Applicando un po' principi di intelligenza artificiale, ecco, perché noi abbiamo tutta una serie di passaggi computerizzati in cui a seconda del valore che troviamo facciamo dei gradi di severità della malattia, per cui noi possiamo richiamare i pazienti immediatamente oppure richiedere un altro controllo, fino ad arrivare però in tempi determinati, rapidissimi, massimo 48 ore alla diagnosi. Un supporto, quello della struttura ospedaliera padovana, alle famiglie dei piccoli malati. È importante che ci sia, quando viene comunicata la notizia alla famiglia che magari si trova di fronte ad un neonato apparentemente sano, ha il problema da seguire, e il supporto della squadra dell'ospedale di Padova è un supporto veramente meraviglioso, fatto di medici, di infermieri, di operatori sociosanitari, ma anche da psicologi, e soprattutto è un supporto dove la famiglia ha un ruolo assolutamente fondamentale, quindi la squadra che si occupa appunto del problema sanitario è una squadra formata sì da personale ospedaliero ma anche dalla famiglia. Venerdì prossimo prenderà il via a Bibione il raduno triveneto degli alpini che Antenna 3 seguirà a partire già da domani con collegamenti in diretta per seguire tutti i preparativi nei nostri notiziari a partire dalla prima edizione delle 12 e poi naturalmente in diretta seguiremo i grandi eventi sabato sera e poi nella giornata conclusiva di domenica con lo sfilamento. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale, vi lascio alla sigla e poi le previsioni del tempo. Grazie per essere stati con noi, buona serata.